Salda notte, non sfiorerà il tuo volto, né fuoco di labbra, né ombra furtiva. Nelle tenebre del sogno t'ascolto e splendi così come giorno che arriva. Tu sei la notte e amandoti la mia mente ha previsto il destino e i futuri lutti. Fuggi il volgo e la gloria verrà rasente e annegherà la musica nei flutti. Forti sono gli ostili e il mondo è troppo stretto. E tu, oh amata, fedele, gli resti. Di sambuco sull'acqua un rametto, spinto dal vento, da ignote foreste. C'è tanto senno e non femminea clemenza nelle tue fragili mani, oh peritura. Sulla fronte lo splendore della scienza, luna nascosta non ancora matura.